Vai. Perché mi sono messo davanti? È partita l'attivazione. Adesso sta registrando. Ok. Quando tu respingi adesso, sì. parte workout. Wall ball, fammi la wall ball. 20. Ok. Monterò il metro che misura quello. Target nero. Vuoi? Vogliono il metro. Siamo come lo misuriamo. È diciamo. Lasciare 20 kg. Di qua. 20. Vai, diallo te. Diallo. Leggi sopra qua. Vai così, fai vedere da sopra. Ok, vai sopra. Tienilo sopra, ma. Ok. 0,5. Perfetto. Perfetto. 20. A posto. Oh, fluido una volta. Pensa quando. Guarda. Adesso che devo fare? Via qua. Allora, adesso respingi il bottone centrale. Questo. Quando parte fai 10 secondi, vai. Ci siamo, 10, 9, 8, 5. 2. Ma hai fatto una cosa che sei eccezionale. Renato, non è come stamattina. 5 minuti 34 In realtà poi andava così, no? È data che cambiavi, faccio vedere quanti ne fai. 13. Ultimo, 14 sono? Sì. Vai. Vai. Gabriele, quanti ne fai? Capito? Gabriele, quanti ne fai? Mi fa 3,40. Dile quanti ne fate 34. No? Scendi bene. Più. Squat completo, va. Sì. Bravo. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 6, 7, 8, respira Marco, 9, 10, 10 fatti. Via. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 29. Dai, ma 20 fatti, 22 da fare. Vai. Proviamo a fare 12 questo, dai. Respira e vai. 21, 22, no, 23, 24, no. Allora Marco, scegli bene la crociata, non fare questo con la palla quando scegli, cerca di rimanere aperto, perché sotto la porta in giù e poi
26, 27, 28, no? 29, 30, dai, 12 alla fine. Ragazzi, passate dietro qua. Qua. 31, 32, 33, 34, Non sai più bene Ok. dire. 35, Ciao. 36. Ciao Roger, Non pensare così. va bene? 38, 39, no? Dai, fai subito, ma questi. Sono 3, via. 40, 41, 42, vai. Metti bene il disco da 20, lo vedi che posso dentro, vai. Due edizioni, via. Andiamo va adesso, eh. Marco, quando sali, piega un po' le gambe. Quattro. Cinque. Sei. 7, 8, 9, metti bene, avvicina il disco un pochino, dai, vai, fai subito, dai che ne mancano 3. Undici. 12. Vai, 12 fatti, vai, vuoi. Quanto è il tempo, vuoi? 6:51. Vai. Via, ma.
9,06. Dai Marco, le ridi, dai, facciamoli subito sui 5, dai. 1, 2, 3, 4 e finiti, vai. Bene. Vai, oh. Vai. Andiamo Marco, dai. Respira. Tanto questi ne fai una alla volta. 10 e 10. Dai. 3 minuti e mezzo alla fine, Dai. Fare uno. Dai. Uno. Respira e fai l'altro. 2. Vai. 3. Dai. 4, dai. Andiamo. 4 fatti. Tempo 11. 11,08. Dai Marco, l'hai finiti, dai. Gira più veloci gli uomini. 5. Che? Vai. L'hai finiti Marco. 2 minuti alla fine. 2 minuti. Dai, fai sti 4. Vai. Dai, ma tutti di seguito. Anziché schienare. Oh, guarda, mi impedì. Piega pure là. Dai, ultimi 2, dai. Dai Marco, l'hai finiti. Dai Marco, un minuto alla fine, 2 minuti. 2 minuti. Dai, l'ultimo. Marco. Dai. Vai, Wolf. Dai, ma un minuto. Quanti devi fare? 30. Tre. 4. Adesso 45 secondi. Dai, ultimo sforzo, non la lasciare. no. Dai, 30 secondi. Dai. Sette. Non la lascia. 8. 8 fatti. Dai, ma 20 secondi, dai. Via. 10, dai, ma. 5, 4, 3, 2, 1 e spiglio rosso. Questo. Vai.